La bandiera del quinto reggimento alpini, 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 del secondo reggimento alpini, del primo reggimento in artiglieria da montagna, del settimo alpini, del terzo alpini. Lo stendardo di Piemonte Cavalleria, la bandiera di guerra del secondo reggimento Genio Guastatori, del trentaduesimo Genio Guastatori, del reggimento Nizza Cavalleria, la bandiera del quarto reggimento reazione Altaer, del secondo reggimento trasmissioni alpine, del reggimento logistico taurinense e del reggimento logistico della Iulia.